Per gli incolori che non hanno canto, neppure il grido, per chi solo transita senza nemmeno raccontare il suo respiro, per gli spessi nelle tane, nei meandri, dove non c'è segno né nido, per gli oscurati dal sole attivi, per la polvere di cui non si può dire la storia, per i non nati mai perché non furono riconosciuti, per le parole perdute nell'ansia, per gli inni che nessuno canta, essendo solo desiderio spento, per le grandi solitudini che si affollano, i sentieri persi, gli occhi chiusi, i reclusi nelle carceri d'ombre, per gli innominati, i semplici deserti, fiume, senza bandiere, senza sponde, eppure eterno fiume dell'esistere. Grazie.